Ok, va bene, lo voglio Adesso? No, uffa! Dimmi che non sembro una cazzo di principessa Che cosa devo fare? È fottuta Non starò facendo uno sbaglio, vero? E va bene Lo voglio? Lo voglio Scusa Andiamo a sbronzarci Che sta succedendo qui? È tutto ok, abbiamo due sale da ricevimento Sei soddisfatta, Barbie? Ma che vorrei dire? Lascia stare, Barbie, lascia stare, Sophie Tu non lascerai mai mia figlia, vero, Freddy? No